Noi oggi rifacciamo la stessa cosa, o meglio ti facciamo cantare il singolo ma con un'altra base perché facciamo il Mikasa Mashup Vai Simo metti la base, eccola qui parliamo di una base importante, sono i Daft Punk con Get Lucky Vai Fred è tutta tua Non ci pensare dai dimmi di sì, ora che è sabato anche è lunedì, andiamo in spiaggia prendiamo due drink, resta in costume dai togli quei jeans, da stai tranquilla non sarà uno sbaglio, senti che è caldo facciamoci un bagno, ricorderai questa notte che il buio da qui si illuminava Canterei io il ritornello Si illuminava Fossi intonato sarei entrato così Mi hai fatto venire in mente una cosa grande Fred con questo Mashup, ho suonato talmente tante volte la tua canzone quest'estate che in effetti un po' per variare il set mi servirebbe una versione diversa, farò il Mashupone Mashupone di questa Si farò un Mashupone Figo figo